Canto d'amore Colomba mia, il mio calice trabocca del frutto della vite bianco e fino, ma troppo schiva sei, amica, amante, e mentre mi nascondi il tuo sembiante, te ne vai via, giocando a nascondino fra le pie fenditure della rocca. Baciami con i baci della bocca, fluenti e rifluenti più del vino, dolci di miele da favo stillante, e duri il bacio tuo solo un istante, che su di noi sta avanzando il mattino, e il giorno ci carezza, già ci tocca. Amato mio, se fossi mio fratello, sangue di sangue mio, carne di carne, potrei baciarti per la notte intera, e all'alba, e nel meriggio, e fino a sera. Continuare potrei, senza saziarne la brama tua, ed inebriante e bello sarebbe lacerare per te il vello di vita mia, il segreto di panarne, e regalarti fluida la mia cera, che scorrerebbe dove più non c'era, ed effonderne ancora, e sprigionarne quale sigillo al nostro amore. Anello Andiamocene oltre, oltre fuggiamo via dal tempo danzando con le ore, insieme a noi stagioni non restate, non serva primavera, non l'estate, per celebrare finalmente amore. Dentro il momento che non passa, stiamo. Come alpestri cerbiatti, oltre corriamo via dallo spazio chiuso, divisore dei corpi e delle anime legate da vincolo invisibile. Cercate, cime dei monti impervi, in quest'albore, un luogo in cui potersi dire tamo. Un luogo in cui potersi dire